Eh sì, diritta fino in cima A metà, guarda che c'è la strada, che se salti resti ciulato Perché a metà c'è la strada Quanto teno? Sì, non va a stare a dì, devo andare in fuoco C'è un po' C'è un po' Sì, sì Mi sta sulle spalle a me che è la cosa qua No, che stavolta è asciutta Stavolta è asciutta Vai perché io ti faccio fermare No, che stavolta è asciutta L'altra volta è asciutta L'altra volta è rabagnata Vai Leo, vai No, che stavolta è asciutta Ah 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 Mi sono seduto e sono andato. Questa è la salita della morte. Perché ti viene la morte e la vederli farla. Porca rocca. Infatti hai sentito che gridava. No, io, no, basta, è andato. Vai, vai. Vai via. Vai via. Mi hanno deciso, se ripartire da lì... No, torni giù. Hai tagliato. Perché ho visto che ormai era finito. Non ho cosa tagliare.